coloriamo insieme le biciclette guardate questa bicicletta vi piace? coloriamola subito verde! grigio! grigio scuro! nero! arancione! questa è una bicicletta per bambini ha delle ruote speciali ai lati per i più piccoli così è più facile tenere l'equilibrio senza cadere guarda il bambino ha imparato a stare in equilibrio il papà può togliere le ruote siete d'accordo? fantastico! bravo piccolo sei bravissimo guardate questa è una bicicletta per andare per la città ha un grande cestino nella parte anteriore sapete a cosa serve? ve lo dico subito ma prima coloriamola rosso! grigio! grigio scuro! nero! marrone! in questo cestino possiamo mettere quello che abbiamo comprato per esempio i prodotti alimentari questa bici ha il tubo inclinato così da essere comoda anche per le donne guardate la tua guardate questa è una bici sportiva queste bici partecipano alle gare coloriamola subito e scopriamo tutto sulle bici da corsa giallo rosso nero grigio spuro grigio le bici da corsa possono andare molto veloci la bici dell'acrobata del circo wow questa è una bici con una sola ruota guarda chi pedala coloriamola e capirete nero azzurro rosso giallo viola guardate questo è l'allegro clown acrobata adesso si si siede sulla bici e va al circo per allegrare i bambini il circo non è colorato e il nostro clown non può entrare per far vedere i suoi trucchi coloriamolo subito che bello la cosa più bella è che il clown adesso può entrare e mostrare tanti trucchi guardate che bici fantastica ha due posti a sedere e due manubri coloriamola e scopriamo tutto azzurro rosso grigio spuro nero viola questa bici si chiama tandem si va in due è interessante e allegro vi interessa come si chiama questa bici e dove va? lo volete scoprire? coloriamola coloriamola grigio giallo verde verde grigio spuro nero questa è la bici per i turisti è comoda per girare per la città e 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 per la città di per la città e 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 per la città com'è bello andare per la città sulla bici la città sulla bici